Rendimi cosciente. Cerchio K attraverso Marco, frate Bernardo. Altissimo Signore, che manifesti ogni cosa, rendimi cosciente di essere io stesso a creare il tutto e viceversa, che è esso a creare me, e conducimi laddove ogni limitazione è già risposta, laddove io non senta più l'evoluzione come una serie di acquisizioni, ma come un perpetuo, incessante ritrovamento di me stesso nell'esterno. Che altro non è che il mio interno, da me illusoriamente veduto quale separato ed esterno. Sovente mi affido ad altri. Quando perdo il controllo della mia persona, quando non mi comprendo, sposto la mia attenzione ancora più dagli altri a me stesso e delego ad altri la capacità di risolvere ciò che solo io ho il dovere di risolvere. Ignoro, Signore, quanto e in tutto questo sia necessaria la potenza dell'amore. Il superamento di una limitazione può divenire un atto mistico quando viene sentito come un'estrinsecazione ulteriore della tua natura. Fa che di questa realtà io sia cosciente. Amen.